Un paio di linee addosso, una quasi impreparata Foto reporter direttamente dalla natura Così che si lavora, si deve immedesimare nell'erba Oh, sentite l'incidente di ieri Detti immedesimi un po' troppo con l'erba però Oh, ve la smettete di fare i fiolini? Sto lavorando Mi sa che ci ero prima, no?